dimmi da dove vieni e chi sei tu che cancelli i contorni imprecisi del silenzio e mi disegni attosso sottili riverberi di luce non chiedermi chi sono io son fatta di lontanze ultime che mi fanno ripercorrere la notte ogni notte per dirti dove cercare il mare e vengo da lontano dove sulla punta del fuoco stanno i pensieri e la tristezza non è che il corpo docile del vento sei fatta di lontanze dammi dunque la tua mano che io la tenga per un po sul petto che tu senta quel che agita il silenzio a largo del mio cuore dimmi lo senti lo senti il pensiero confuso che mi allaccia a tratti la malinconia dentro agli occhi ma tu non rispondi e vai già via come volo di velo leggero vai già via e non so se per tutta la vita o per un interminabile sul giorno rimango io a bere l'aria da te smossa e dirmi che ti incontrerò ancora forse nella mia notte forse nei miei passi verso il mare forse prima che le stelle ritornino al loro posto tu liquida poesia nascosta in un sol bacio grazie grazie